Nell'amore tutto torna, e sapete perché? Perché l'amore è l'unica cosa vera che esiste. Al momento giusto, in Dio tutto torna. C'è un tempo in cui la vita mi metterà sempre davanti l'umidità che fa subito spuntare il seme, ma poi c'è anche il sasso. L'amore non toglie le spine. Posso vivere le spine del morire a me stesso perché so che con questo faccio contento te e la mia gioia è far contenta te. E questo terreno buono va sempre e continuamente certato perché questo terreno non è senza la strada, non è senza i sassi, non è senza le spine, ma dà senso alla strada, ai sassi e alle spine di ogni giorno. Per favore, non abbiate paura e dite l'amore. Per favore, non abbiate paura mai. Chi sa sposarsi, chi non scappa.